Ciao a tutti, benvenuti su Minty Tarot. Oggi con questo video voglio presentarvi un mazzo che ho comprato abbastanza recentemente e che mi entusiasma letteralmente perché può aiutare molto anche quando si leggono i tarocchi come accompagnamento. È il mazzo delle carte degli archetipi di Caroline Myss che ha lavorato molto nella medicina intuitiva ed energetica e lo trovate su Amazon. Io credo che costi sui 20 euro, una cosa del genere, non mi ricordo bene. E questo è il cofanetto, un bellissimo colore rosso. Sono 80 carte. Questo è il libretto che spiega succintamente i significati delle varie carte e all'inizio spiega un attimo la storia di questo mazzo e la funzione. Dunque, questo è un mazzo che in realtà non è utilizzato, cioè non è stato creato per essere utilizzato come oracolo, è ha più che altro una funzione psicologica per permetterci di conoscere noi stessi e gli archetipi che ci guidano. Secondo Caroline Myss, noi siamo guidati lungo la nostra vita da 12 archetipi e attraverso queste carte possiamo conoscerli semplicemente guardando le carte e andando verso, selezionando le carte coscientemente che ci attraggono di più. 12 archetipi che si rifanno un po' alla teoria junghiana, ovviamente, degli archetipi universali che risiedono nell'inconscio collettivo e che fanno parte di tutti noi. Lei ha, come dire, sviscerato questi 12 macro archetipi in ulteriori sottogruppi e ha creato appunto 74 sottoarchetipi che sono queste carte. In più il mazzo ha 6 carte vuote che trovo molto interessanti perché ci invita praticamente, se abbiamo degli archetipi ulteriori a cui siamo affezionati e che comunque pensiamo che manchino dal mazzo, di appunto indicarli su delle carte a parte per poterli integrare nel mazzo originario. Io trovo questa novità veramente interessante che dovrebbe essere secondo me utilizzata anche per altri tipi di oracoli veri e propri, perché a volte io compro dei mazzi di oracoli e trovo che manchino delle carte, ecco, e mi piacerebbe appunto avere delle carte vuote da poter riempire con lo stesso, ovviamente, gli stessi colori in modo da non doverle distinguere dalle altre. Dunque, questo è il dietro delle carte, la schiena, diciamo, delle carte. Sono carte molto grandi, vedete più o meno, e molto un po' rigide, ecco, mettiamola così, sono plastificate benissimo, quindi comunque a me piacciono, un po' difficile magari da mescolare, però con calma si fa. Dunque, io volevo presentarvele una a una, vedete che ogni carta ha degli attributi positivi e negativi, quindi è un mazzo che può essere utilizzato insieme ad altri tipi di mazzi, come per esempio i tarocchi,
con varie funzioni, soprattutto per appunto un lavoro di conoscenza di noi stessi, di qualità che dovremmo utilizzare in questo momento della nostra vita, per sapere che tipo di blocchi energetici, psicologici abbiamo in questo momento, eh, per appunto conoscerci un po' meglio. Fanno un po' la funzione, diciamo, delle figure nei tarocchi, però sono molto più numerosi. Dunque, iniziamo col primo. Ora, ovviamente, perché la telecamera fa da specchio, fa un po' la cosa di specchio, non potrete leggere i titoli, quindi ve li dico io. Vedete che i disegni sono molto belli, piace molto lo stile, ehm, e sono in inglese, quindi bisogna conoscere l'inglese, però insomma sono anche poche parole, è abbastanza facile, anche non conoscendolo con un vocabolario, tradurre i significati delle varie carte. Dunque, questo è l'eroe o l'eroina, questo è l'avvocato, e quindi appunto le qualità positive che ci danno questi archetipi sono in alto, le qualità diciamo a cui bisogna stare attenti, i lati un po' più negativi, un po' più ombra, sono in basso. Questo è l'angelo, questo è clochard, colui che chiede la carità, mettiamola così. Questo è il bambino orfano, che è un archetipo. Lei ha selezionato vari tipi di carte relative al nostro bambino interiore. Questo è la prostituta, ovvero qualcuno che si vende per degli scopi materiali, vende i propri credi, i propri valori. Questo è l'eremita, un po' come l'eremita dei tarocchi. Questo è il salvatore, ovvero colui che aiuta gli altri nei momenti di pericolo. Lo schiavo. Ci sono dei disegni veramente molto belli. Il ribelle. Il servo. Un'altra carta sul bambino interiore, quello divino. L'ingegnere. Il visionario, che è un po' la carta dei cartomanti, direi. Quindi queste sono anche un mazzo di carte che può aiutarci a capire qual è il nostro lavoro, il lavoro che è più in linea con noi, anche a livello professionale, appunto, capire il cammino che vogliamo dare alla nostra, che vogliamo intraprendere, appunto, le qualità che ci possono aiutare, le qualità che ci possono ostacolare nel nostro cammino. Questo è il giudice. Questo è il distruttore con il vulcano. Questo è il liberatore. Questa è la demoiselle, la damigella. Questo è il Don Juan, ovvero il playboy, il Casanova della situazione. Il bullo, il re, l'alchimista, la vittima, il padre, il vendicatore, mascherato, cioè
la maschera, il guaritore, la dea, colui che racconta le storie, il raccontatore, sì, il raccontatore, non mi viene altro. Il vampiro, guardate che bella, il pioniere. Quindi vedete che ogni archetipo ha un lato negativo positivo, ovvero anche il vampiro può essere positivo, quindi sono archetipi che non hanno veramente una valenza negativa o positiva di per sé. Il mentore, il prete, la regina, il martire, l'atleta, il ricercatore o seeker, è il ricercatore anche e soprattutto spirituale, insomma, colui che vaga appunto nel deserto per ricercare la verità, ecco. È un po' il rappresentante dei consultanti in un consulto cartomantico, per esempio. Il cavaliere, l'esorcista, beh, questo è tipo il mago da teatro, l'illusionista, ecco, mettiamola così. Samaritano, samaritano, il dio, ovviamente c'è qualcuno che ha questo un po' impegnativo come archetipo. Poi abbiamo la guida, poi abbiamo il pettegolezzo, il gossip, l'artista, il messia, questo è simile al Salvatore. Poi questo è un'altra carta sul bambino, quello ferito, il bambino interiore ferito, il ladro, l'insegnante, maestro, lo scriba, poeta, bellissima questa carta. Poi abbiamo il mistico, il dilettante, questo è il Mida, come tipo il re Mida e il misero allo stesso tempo, quindi riguarda soprattutto il rapporto con il denaro, mettiamola così. L'edonista, il mediatore, un'altra carta sul bambino interiore, questo è quello che ha contatto con la natura e che ha un bellissimo rapporto con gli animali. Questo è lo scommettitore, il giocatore d'azzardo. Poi abbiamo il matto, un po' come il matto dei tarocchi, però è un po' più colui appunto che tiene una maschera per alleggerire con il suo umorismo gli altri, mettiamola così. La Vergine o il Vergine. Poi abbiamo lo studente,
il detective, la madre, la femme fatale, che è un po' il corrispondente del Don Juan, e poi abbiamo il guerriero, shapeshifter, colui che cambia forma, può fare riferimento a quelle storie fantasy dove c'è tipo i lupi mannari sono coloro che cambiano forma, per esempio. Quindi sì, è un archetipo che fa riferimento a questo tipo ehm, di creatura straordinaria, ecco. Poi abbiamo il compagno, il drogato, nel senso sì, colui che appunto si attacca a qualcosa, un'idea, un'emozione, una sostanza, eccetera. Poi abbiamo l'amante e poi abbiamo networker, colui che allaccia appunto relazioni come in un network, e quindi è una persona socievole. Adesso non mi viene una parola che in italiano, il connettore, forse. E questo è il monaco o la suora. Questo è il sabotatore, che può essere appunto il sabotatore interiore. Poi abbiamo un'altra carta sul bambino interiore, questo è quello eterno, il bambino eterno, no? L'eterno bambino, ovvero tipo il Peter Pan della situazione. E poi abbiamo il principe. E infine l'ultima carta, abbiamo un'altra carta sui bambini, questo è quello, il bambino magico. Sono delle carte veramente belle, coloratissime e appunto che hanno degli usi infiniti, anche se non sono state create appunto come oracolo, secondo me si prestano molto bene perché ci danno materiale da pensare durante una lettura. Io per esempio le uso soprattutto quando faccio tarot coaching perché permettono di vedere un attimo sia i blocchi psicologici sia o energetici o blocchi di varia natura, insomma, sia anche le caratteristiche, le risorse che qualcuno ha, che le persone hanno, ehm, e gli ostacoli che appunto invece si frappongono fra loro e i loro obiettivi. Quindi veramente un mazzo multifunzionale secondo me e che può dare anche dei buoni consigli, no? Tipo appunto su che caratteristica, su che qualità uno si può appoggiare e quale caratteristica, quale attributo dovrebbe lasciar andare. Io sinceramente lo raccomando, il libretto è corposo, però appunto siccome questo mazzo non è nato come oracolo, non ci sono stese particolari, assolutamente non vengono suggerite e anzi viene suggerito un metodo appunto per selezionare coscientemente i 12 archetipi che in questo momento guidano la vita di ciascuno. Quindi però appunto si può fare benissimo una stesa con passato, presente e futuro per vedere appunto che cosa ci ha condizionato fino adesso e cosa ci condizionerà nel futuro, oppure appunto una può essere con
una carta può essere utilizzata per vedere le risorse che abbiamo, quindi light attributes, cioè gli attributi positivi dell'archetipo e poi quella che dovremmo invece lasciar perdere, in questo caso vediamo il lato ombra e poi se volete appunto il responso a una domanda in particolare, in questo caso magari fate il caos con le carte e decidete, vedete se vi esce al diritto oppure al rovescio. E nel caso se al rovescio leggerete la parte, l'attributo negativo della carta dell'archetipo. Bene, spero che vi sia piaciuto questo mazzo. Se avete domande, fatele tranquillamente nella sezione commenti. Se vi è piaciuto questo video vi invito a mettere il like come sempre, a iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e soprattutto mi raccomando attivate la campanella in modo da non perdere i prossimi video e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!